Ovviamente è l'edizione 2020 e sono davvero felicissima di essere qui anche quest'anno e direi di andare subito a intervistare l'organizzatore. Sono Mario Carlo Baccaglini, l'organizzatore della Fiera Auto e Motorepoca di Padova. Quest'anno siamo alla 37esima edizione, l'edizione più difficile che abbiamo mai riscontrato. Nonostante, come dico, le difficoltà, con una grande dose di incoscienza e una grandissima passione per il mondo dell'auto, siamo riusciti a fare ancora una volta di Padova una leader mondiale a livello di passione. Qui dentro ci sono non solo delle mostre tematiche bellissime, uniche, come la mostra del Porsche, la mostra della Honda, ma soprattutto c'è la dimostrazione di quanto la gente ama l'auto d'epoca, di quanto la gente è disposta pur di venire a vedere, a fare delle cose incredibili, perché abbiamo gente in fila dalle 7 pur di entrare. Questo chiaramente nella massima sicurezza e nella massima prevenzione di quello che il virus può darci. Comunque anche quest'anno siamo riusciti a fare una manifestazione di una qualità altissima e invito tutti a venire a vederla perché penso che queste cose non si vedranno molto spesso. Sì, perché questa, dicevamo, rimarrà nella storia perché è un'edizione che è stata così faticosa da organizzare, ma alla fine non solo ce l'hanno fatta, ce l'abbiamo fatta, ma vedrete il livello di questa edizione come sempre è veramente altissimo, quindi un livello di auto straordinarie, che si tratti, non lo so, dell'infilata che vedrete appena entrate di Porsche da competizione, dalla 550 della Targa Florio del 56 alle ultime della 24 ore di Le Mans del 70. Comunque io devo ringraziare veramente la mia struttura, perché credetemi, fare una manifestazione quest'anno di questa qualità era un'impresa titanica. Io ho visto altre fiere, nessuno è riuscito mai a raccogliere questa quantità di prodotto, qualità. Era facile fare una fiera raffazzonata con prodotti cortami. Ecco, qui abbiamo invece portato, come ogni anno, una qualità altissima.
e questo rende Padova veramente un punto importante nel mondo della passione dell'auto in Europa. E questo veramente è stato quest'anno, io lo ripeterò perché tutti fanno i complimenti a me, ma veramente io quest'anno ho fatto pochissimo, la struttura ha fatto un lavoro egregio. Perché qui c'è, come vedrete, non sono soltanto auto storiche, ma qui c'è tutta la culla del design italiano in particolare, ma anche del design internazionale. Ci sono auto che hanno fatto veramente la storia delle case automobilistiche, hanno determinato il successo di queste case automobilistiche e quindi come tali hanno un valore che io continuo a sostenere sia anche di tipo culturale. Sì. Automoto d'Epoca ovviamente è uno dei grandi eventi internazionali che rende grande Padova nel mondo, quindi io passo la parola al vice sindaco Andrea Michalizzi. Grazie, un saluto da parte mia, da parte del sindaco Sergio Giordani e di tutta l'amministrazione comunale. Saluto anch'io il prefetto, il questore e tutte le autorità e io la commento così, la saluto così questo inizio come una grande prova di coraggio anzitutto nel saper scommettere su un evento di questo tipo e in una situazione come questa. Ma anche di lockdown col Ministero dei Beni Culturali a mettere al sicuro senza farli esportare all'estero, quindi un mondo che si è voluto muovere vicino alle istituzioni, vicino al Paese anche in questo momento e ringrazio Mario Baccaglini e questa fiera dimostra quanto noi siamo vivi l'Italia e vogliamo essere protagonisti del Paese. Grazie. Grazie Mario, allora adesso distribuiamo le forbici e questo è il momento più atteso e adesso siamo ufficialmente pronti per questo taglio. 1, 2, 3, fuoco.
Siamo molto contenti quest'anno che siamo riusciti a aprire di nuovo la fiera di auto e moto d'epoca a Padova. Abbiamo 3 mostre uniche che si possono vedere solo qui, che sono quelle della Porsche, quelle dei miti delle moto che hanno vinto i mondiali con le moto principali e le macchine italiane che sono primatiste in tutte le gare europee. Penso che sia un appuntamento irripetibile per tutti gli appassionati d'auto che vogliono vedere, assaporare e annusare il vero valore dell'auto. Perché a noi piace così. Faccio un party ogni sera, oh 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 oh. Su un Panamera, oh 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 oh. Senza spendere soldi, su barche e tramonti. Faccio un party ogni sera, oh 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 oh. Un grandissimo buongiorno a tutti, carissimi amici telespettatori e ben sintonizzati, ormai immagino come tutti i giorni, in nostra compagnia su Scoop Eventi. Vi ricordo che se volete contattare la nostra programmazione di Scoop Eventi, il numerino è quello che vedete sovraimpressione, il 347 6999 080. Qui su Scoop Eventi già lo sapete, ma lo ripeto per chi magari si è appena sintonizzato, noi pubblicizziamo i migliori eventi a livello nazionale e internazionale e in più ospitiamo i migliori ospiti, Giovanni come ovvio. Certo. Giovanni, intanto un buongiorno anche a te e come stai? Buongiorno Lediana, buongiorno come sempre a tutti i telespettatori che ci seguono ogni sera da casa. Poi Lediana anche oggi, puntatone insomma. Anche oggi è una grandissima puntata, abbiamo qui con noi un grandissimo ospite, un ospite molto gradito per la programmazione di Scoop Eventi, è una giovane promessa, qui con noi Massi. Massi, benvenuto, come stai? Grazie mille, ciao a tutti, tutto bene? Voi tutto a posto? Noi stiamo sempre alla grande. Massi, se magari vuoi raccontarci un po' della tua storia, chi sei, cosa fai, così anche i telespettatori a casa possono farsi un'idea. Certo, allora, tutto iniziò alla tenera età di 5 anni, dal telegiornale, che vidi Michael Jackson che festeggiava un'uscita di un suo brano, un disco di platino, adesso non mi ricordo, e da lì partì una grande passione, la passione però per il ballo, il quale io mi misi a studiare, privatamente, ma soprattutto cominciando anche a casa ballando davanti allo specchio, pensate. Da lì iniziò a piacermi soprattutto il ballo, però capii che il ballo non faceva, nel senso, mi piaceva molto, ma non faceva per me. Ho cominciato giustamente a cantare frequentando i festival comunali, provinciali e tutto. Ho cominciato a fare lezioni private. Cantavo, mi piacevano molti Queen, insomma, cantavo un po' di cover di Gabbani, di Alessandro Amoroso, mi piaceva un po' tutto il panorama musicale pop. Lì cominciai insomma a capire la cosa che mi piaceva veramente, mi piaceva cantare. E decisi però, giustamente, anche avendo voglia di imparare, voglia di creare, di provare a scrivere una canzone. E lì quanti anni avevi? Scusami se ti Avevo 10 anni. A 10 anni volevi scrivere una canzone? Sì, diciamo che ascoltavo ancora dei generi un po' infantili, però giustamente avevo le idee chiare già a quell'età. E viene fuori la prima canzone che è, però la prima canzone è uscita a 17-18 anni, Big Blue, Senza filtri. Senza filtri. Una canzone che parla ovviamente d'amore, che molte volte nella vita siamo costretti a dover indossare dei filtri per poterci mascherare magari dalle persone, perché abbiamo paura o perché vogliamo far vedere quello che non siamo, vogliamo far credere alla gente che siamo delle persone diverse, in verità non siamo quelle persone. Io sono sempre del parere che ognuno di noi brilla di luce propria, quindi è giusto che le persone ci vedano e ci apprezzino per come siamo. Esatto. 6 mesi dopo, Polo Nord, un altro inedito, invernale. Che comunque ha riscontrato un Sì, diverso certo, successo, quindi veramente anche complimenti. Ecco, Polo Nord poi, perché mi interessa la tua storia. Polo Nord è un brano molto, sì, insomma, diciamo strappa lacrimuccia, che è ambientato, giustamente Polo Nord, uno pensa alla neve, è ambientato esatto. nelle valli di Cortina. Questo brano cosa vuole spiegare? Perché ogni mio brano vuole far capire, vuole lanciare un messaggio, no? Polo Nord lancia il messaggio che anche da una fotografia possiamo avere un bel ricordo. Infatti la canzone parte che io sono in studio, guardando una foto, e subito col pensiero mi sono catapultato
in quel periodo lì. Un periodo molto bello dove ho conosciuto insomma questa ragazza che si allontanava sempre di più, ma alla fine ho capito che era una ragazza timida e il messaggio di Polo Nord è appunto quello che la timidezza molte volte allontana le persone oppure fa pensare alla gente qualcosa di sbagliato che invece non è e che bisogna in qualche modo poterla combattere questa cosa. Però quest'oggi non hai portato questo brano, quindi i telespettatori a casa possono tranquillamente rivedere il videoservizio anche su YouTube, immagino che la canzone sì. Possono rivedere in videoservizio, cosa devono scrivere? Massi e il nome della canzone. Esatto, Massi, esatto. Senza filtri, Polo Nord o Big Blue, insomma, sì. Quest'oggi Massi ha portato un pezzo molto importante che piace tantissimo, ma sì, io direi magari di parlare di questo pezzo di assolutamente sì. Ho anche un regalo qua per te dopo a fine. Il nuovo pezzo è Big Blue. Big Blue. La caramella per vincere la timidezza. Ecco. Allora, Big Blue è un brano che mi rispecchia molto sia nella parte del carattere ma anche nella parte del modo di fare. Scritto con dei concetti sani, con sano divertimento, che vuole lanciare anche questo un messaggio. Il messaggio è che tutti noi abbiamo delle paure, delle timidezze. Io personalmente ho deciso di poterle combattere creandomi un portafortuna. Ma lo usi quindi anche nella vita reale questo caramellino? Certo, sì, anche ecco. Adesso non ce li ho con me, se no ve ne offrivo una. Ma ha qualche potere straordinario? No. La Big Blue, è tutto mentale, le la Big Blue è solo un simbolo, in realtà che sconfiggiamo le nostre paure siamo noi stessi. Può darci in maniera psicologica una parvenza di darci coraggio, però siamo noi stessi in verità che sconfiggiamo quello che abbiamo paure o timidezze. Beh, comunque Massi, complimenti perché è una canzone che sta andando molto forte e ha raggiunto un'importanza davvero anche mondiale, perché comunque hai ottenuto 1 milione di visualizzazioni, signore e signori, su YouTube, ma noi manderemo il videoservizio dopo. Io volevo, prima di mandare in onda la canzone, parlare un po' della tua collaborazione con Valerio Merola, che io ho anche un regalo per te dove ti mandano i saluti Valerio Merola insieme a Ilenia De Sena, che ha collaborato, una bravissima influencer della Lombardia, che sicuramente i telespettatori a casa già conoscono, ha collaborato anche lei con te. Se vuoi parlarci un po' prima della collaborazione magari con Ilenia e dopo con Valerio Merola. Certo, allora la collaborazione sia con Ilenia sia con Valerio Merola iniziò tutto da un videoclip, il videoclip di Big Blue, che abbiamo girato su una località balneare veneta, esattamente il nome è Sottomarina, sì, all'Hotel Mosella. Da lì Valerio Merola interpretò un cameo, come si chiama, insomma, e giustamente all'interno di questo cameo ci sono svariate influencer, Ilenia De Sena, Martina Fusco, la madre natura di Ciao Darwin, che ha fatto anche la pupa al secchione e qualche giorno fa era anche a Pomeriggio 5, Valerio Merola. Ci sono un po' di personaggi comunque sì, noti nel mondo dello assolutamente, spettacolo. insomma svariati influencer. È stata un'esperienza stupenda veramente, perché abbiamo fatto in quei 2 o 3 giorni di ripresa abbiamo legato molto, fatto anche molta amicizia, e quando c'è sintonia tra le persone si lavora bene, si lavora felici e soprattutto si è sereni personalmente, no? non si ha timidezze tra uno all'altro. Questa è una cosa molto bella che io apprezzo tantissimo. Sono stati 3 giorni pazzeschi, top. Ecco. Il video è venuto fuori veramente bellissimo, simpatico soprattutto, è un brano molto solare. No, è un bellissimo video, è piaciuto anche a me, è una canzone che comunque rimane, però prima di mandare in onda il videoservizio, quindi il videoclip che sicuramente tutti quanti i telespettatori a casa stanno aspettando, direi di mandare in onda le immagini dove Valerio Merola insieme a Ilenia ti salutano, quindi prego Regina quelle immagini e noi ci vediamo dopo, grazie. Un saluto a Scoop Eventi, programma televisivo condotto da Diana, e un saluto al mio grande amico e alunno Massi. Massi è un giovane artista, un giovane cantante che ha ottenuto 1 milione di visualizzazioni su YouTube con la sua hit estiva Big Blue, e nel videoclip ho avuto il piacere di partecipare, di fare quello che si chiama un cameo. Allora auguro veramente una trasmissione top alle Diana, Scoop Eventi e a Massi. Un saluto da Valerio Merola. Ciao a tutti, in particolare alla bravissima Lediana e al mitico Massi, a cui
Ahimè, mi tocca fare tanti complimenti perché ha raggiunto un traguardo importantissimo che è quello del milione di visualizzazioni, cioè 1 milione di visualizzazioni. Ora non voglio ripeterlo 3000 volte, però sono veramente tante. Quindi tanti complimenti Massi, complimenti per la targa che hai ricevuto. E ovviamente io devo ringraziare oltre a Massi che mi ha coinvolto totalmente nel suo progetto, dal videoclip al tour itinerante e spero nel futuro, quindi lei è la conferma televisiva di questo. Devo ringraziare anche Andrea Freso e Francesco Vidoni, tutta l'organizzazione che c'è dietro, perché siamo un team molto forte e come si dice, squadra che vince non si cambia. Grazie anche a Chiara che è la mia socia partner di questa avventura. Nulla, io vi saluto e ci vediamo prestissimo. Ciao! Avan Spettacolo, The Dream. Avan Spettacolo Venice Cabaret, primo cabaret dinner show in Italia. Una location elegante, raffinata e curata nei minimi dettagli, cornice perfetta per serate all'insegna dell'intrattenimento di classe. È omaggiato dalla Regione Veneto, questo premio speciale realizzato dai Mastri Vetrai di Murano. Le eccellenze di questo territorio si vedono anche nelle persone. Credo che questa sera ne abbiamo l'esempio, una bella serata, grandi artisti, grandi protagonisti dell'economia, della cultura, dello spettacolo. Fabio Cassi. Lo slogan della regione del Veneto è The Land of Venice, è lo slogan che si promuove nel mondo. Leone di vetro alla carriera 2020 all'attore Franco Nero. Avan Spettacolo, The Dream. Di nuovo qui, carissimi amici telespettatori, intanto grazie infinite a tutti per essere nuovamente sintonizzati in nostra compagnia. Massi, hai visto che Valerio Merla ti ha mandato un grandissimo regalo, i saluti dove colgo l'occasione per ringraziarlo anch'io perché ha salutato anche me, anche Ilenia De Sena. Massi, se magari vuoi raccontare un po', oltre all'esperienza che hai avuto insomma col cast, con Valerio e altri, che cosa si prova a stare insieme ai big? Allora, stare insieme ai big, o tradotto famosi insomma, da fuori, se non vivi, se non ci stai in compagnia, sembra magari che sono quelle persone che non pensi che siano, ma in realtà sono persone comunemente come noi, che hanno dei sentimenti, gli piace divertirsi, stare in compagnia, sono persone normali che hanno una certa fame, insomma, anche in base a quello che fanno, l'artista, il conduttore, è una fame che viene insomma anche facendo queste cose qui. Però ti dico la verità, sono rimasto molto contento perché ho vissuto un'esperienza che vivrei ancora 1000 volte, all'infinito. È bellissimo collaborare, soprattutto anche stare in compagnia la sera, a cena, eccetera. Ti dico, mi sono veramente divertito su quello che ho fatto, sono contento di avere quello che ho fatto, sono contento dei risultati
Ma cosa ti è rimasto di questa esperienza? Cioè, che cosa magari ti immaginavi prima di fare un'esperienza del genere, anche di avere un risultato straordinario? Che cosa ti aspettavi? Le tue aspettative quali erano e se sei rimasto realmente soddisfatto? Cioè, sai come quando uno va a fare un provino, no? Da qualche parte e dice, mamma mia, sicuramente spero che mi contatta questo o quell'altro, e magari non accade tutto quello che hai immaginato, come l'incontrario. Magari uno parte, Giovanni, pensando, sai, non succederà niente, e magari succede qualcosa, o magari hai anche ricevuto altre proposte lavorative, cioè... qual è la cosa che ti ha colpito di più di quell'esperienza? Ecco, cosa ti è rimasto realmente? Allora, devo essere sincero, la cosa che mi è rimasta di più è che ogni volta che ti esibisci davanti al pubblico hai una scarica di adrenalina e un'emozione indescrivibile che non riesco a spiegarti a parole. E quando scendi ti senti in tutte le maniere rilassato, no? Felice di aver fatto l'esibizione, soprattutto felice di esserti esibito davanti a tutti, che gli sia piaciuta la canzone, e felice per soprattutto essere lì, quello sì. Comunque veramente complimenti Massi, perché sicuramente non è un'esperienza quella che tu hai fatto per tutti, sicuramente se questa esperienza l'hai vissuta vuol dire che è stata proprio la tua altezza, la tua portata, vuol dire che te la sei meritata, e sicuramente tu sei anche un ragazzo molto umile, io ti vedo, non sei una persona montata o magari che si dà delle arie per i risultati che ha ottenuto, eccetera, eccetera, ti vedo un bravo ragazzo. E sicuramente questo nella vita ti premierà molto, e cerca sempre di tenere i piedi per terra, di stare con le persone che realmente ti vogliono bene, e vedrai che sicuramente ci saranno tantissime altre cose straordinarie che raggiungerai, ma proprio le raggiungerai per il tuo animo, per la tua bontà e per tutti i tuoi sogni, quello in cui credi, ecco. Io davvero sono felicissima che quest'oggi sei nostro ospite, io ti ho accettato davvero a braccia aperte, visto che ho cercato di fare il possibile per averti qua con noi, ho dovuto fare un sacco di telefonate per avere il signor Massi, perché è sempre molto impegnato, ha tantissime persone che collaborano insieme a lui, e alla fine però ce l'abbiamo fatta e l'abbiamo portato. Massi, io direi di mandare in onda adesso, dopo tantissimo tempo che i telespettatori a casa stanno attendendo, la bellissima canzone Big Blue. Quindi prego regia con le immagini e noi ci vediamo dopo. Valeri! Maestro! Come ti chiami? Mi chiamo Massi. Massi, vieni qui. Accomodati, Massi. Cosa posso fare per te? Ho bisogno di un consiglio. Come faccio a conquistare queste ragazze? Beh, non è facile dirtelo in 2 secondi. Comunque la prima regola, tu le ragazze le corteggi? No. Tu le ragazze le fai sentire come regine? No. Tu le ragazze le fai sognare? No. Ma allora qua ci vuole una lezione speciale. Sono qui per questo. Massi, intanto prendi questa, la Big Blue. Potrà esserti utile. Allora Massi, tu mi hai chiesto come conquistare le ragazze. Le ragazze adesso ci sono, tu ci sei. Questa è la tua prima lezione di seduzione. Ma per spiegarti un po' come funziona, voglio andare proprio indietro nel tempo, dagli inizi, da Adamo ed Eva, uomo-donna. E mi viene anche in mente la famosa teoria di Darwin, che tu sicuramente conoscerai. No. No. Martina, tu la conosci? Certo, meglio essere bassa con un culo alto che alta con un culo basso. Non intendevo esattamente questo, Massi, quindi secondo me, vista la situazione, meglio affidarsi alla Big Blue. E lo sapevo già, via le luci e si è chiuso l'ombrellone. Eri proprio lì, sì, mi faccio il ciuffo, blu mare, la spiaggia. E arrivi tu, forse un pizzico di arancione, da una big bubble blu, un granchio e le stelline. Beh, è ora che me la faccio. Questo è il problema, non mi viene qua.
Scopriti, è piena di alghe. Alzati, nuota, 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 che corri, nuota. Scopriti che è magico, giugnico, luglico, agostico, settembrico, na, na, na. Solamente tu, resti solo tu, solo il male tu, non ti vedo più, ti ho persa dentro il blu, vedo tutto blu, solamente tu. Ma scusa, non dovevamo mica vederci più. Oh, ma sto cafone! Hanno parlato l'influencer. Guarda che se non ti sposti ti do un calcio, eh. Oh, ma l'hai visto? Ile, sei proprio fissata con questo calcio. Questa sabbia che scorda. Ti prego, ti prego, resta sempre qui. Sì, mi faccio il ciuffo, blu mare, mi volto e ci sei tu. Forse un pizzico di arancione, la mia Big Bubble blu. Un sorriso e mi fai svenire stelline. Andiamo sottomarina. Scopriti, alzati, nuota, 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 che corri, nuota. Scopriti che è magico, giugnico, luglico, agostico, settembrico, na, na, na. Solamente tu, resti solo tu, solo il male tu, non ti vedo più, ti ho persa dentro il blu, vedo tutto blu, solamente tu. Ma scusa, non dovevamo mica vederci più. Mi faccio il ciuffo blu. Ciao, io sono Giulia. È da molto tempo che ti volevo conoscere. La vuoi una Big Blue? La mia missione finisce qui. Go, Massi! Solamente tu, resti solo tu, solo il male tu, non ti vedo più, ti ho persa dentro il blu, vedo tutto blu, solamente tu. Ma scusa, non dovevamo mica vederci più. La società di ingegneria Arriva Nuova SRL fornisce supporto concreto alle aziende private e pubbliche per risolvere problemi inerenti alla sicurezza nei luoghi di lavoro, la gestione delle pratiche ambientali, la redazione di pratiche urbanistiche, la progettazione architettonica e strutturale. Inoltre, nella divisione immobiliare, costruisce, gestisce e vende immobili di proprietà direttamente progettati dall'azienda. La società si occupa di progettazione, edilizia, corsi di formazione, sicurezza nei luoghi di lavoro, pratiche ambientali. Di nuovo qui, carissimi amici telespettatori, spero che la canzone sia stata di vostro gradimento. Io già la stavo cantando e vedo tutto blu e ci sei solo tu. Hai visto che è un po'... potremmo fare un duetto quasi quasi. Massi, davvero complimenti, complimenti per la tua canzone davvero straordinaria. Ma come ti è venuta in mente questa canzone così particolare? Allora, ogni canzone che un artista
crea rappresenta degli stati d'animo, di qualcosa che si vuole raccontare, perché molte volte è difficile raccontare quello che con la musica si riesce a fare. Ci sono le canzoni tristi, che vogliono parlare di un avvenimento che è successo magari nella propria vita e che si vuole far capire al pubblico, e ci sono le canzoni estive, allegre, dove c'è il divertimento, c'è la voglia di stare insieme, la spiaggia, insomma. E le canzoni invece grintose, che magari vogliono lanciare un messaggio, come dire questo è successo oppure questo succederà, hai capito? Quindi ogni genere di musica è bello. Io ti dico la verità, ascolto tutti i generi di musica. C'è giustamente la musica che mi piace e la musica che non mi piace, ma non per quello è brutta, perché ognuno di noi ha dei gusti diversi. E io sono del parere che per scrivere della musica bisogna ascoltare tutti i generi di musica, perché ogni genere di musica può darti un'idea, può farti capire il modo di comporre, i messaggi che si possono lanciare, le parole, capito? Quindi io sono del parere che la musica è tutta bella. Non c'è musica brutta e né musica bella. Comunque questa canzone è una canzone molto divertente, cioè è solare, se l'ascolti ti viene voglia di riascoltarla, non è una canzone stiamo depressa o altre cose, cioè è una bella canzone proprio. Poi hai toccato tutti i punti giusti per quest'era, ecco, per il 2020, perché comunque anche il discorso di aver inserito dentro all'interno della canzone anche le influencer, che adesso è un lavoro anche, quindi è una cosa che tira tantissimo, hai fatto veramente un giustissimo, ecco, un colpo grosso, ecco, chiamiamola così. Sei stato davvero bravo, anche perché così hai dato anche l'opportunità e la possibilità a loro di farsi anche conoscere un po' di più, e sicuramente penso che le persone che hanno collaborato con te siano state contente, ecco. Certo, assolutamente Hanno trovato riscontro. Massi, io volevo ricordare, prima di continuare con te, a tutti quanti i telespettatori a casa, che noi qui su Scoop Eventi, come dico sempre, pubblicizziamo i migliori eventi a livello nazionale e internazionale. E quest'oggi abbiamo avuto qua con noi un ospite, perché ospitiamo anche tantissimi personaggi, ogni giorno un ospite diverso, Massi, dove potete tranquillamente ritrovarlo anche su Instagram, e se Massi vuoi anche ricordare te, anche se hai Facebook qualcosa, puoi dare tranquillamente. Assolutamente. Allora, i brani potete trovarli su tutte le piattaforme digitali, Spotify, iTunes, Amazon Music, eccetera. Su Instagram mi trovate come Massi Official Music e su Facebook Massi. Bene, Massi, noi ti ringraziamo, sicuramente tutti quanti i telespettatori a casa si saranno presi nota, per chi ha bisogno magari o vuole fare una collaborazione sicuramente ti contatterà. E Giovanni, ora è arrivato il tuo momento, sai Massi, noi qui all'interno della programmazione di Scoop Eventi leggiamo anche l'oroscopo, perché è un argomento che piace moltissimo a casa, e se magari vuoi dirci anche il tuo segno potremmo leggere anche il tuo segno. Va bene, allora il mio segno è Toro. Ecco, allora cosa dici? Leggiamo il Toro. Il Toro. Vediamo se ce l'ha Giovanni. Allora, ce l'abbiamo. Attenzione, siete molto agitati in questo periodo. Non mi sembri molto agitato tu. Sei l'eccezione alla regola, dai. Sì, dai, diciamo di sì. Secondo me invece è una persona che riesce a nascondere molto i suoi stati d'animo, perché secondo me è un ragazzo agitato, frizzante, non è una persona spenta, secondo me è perché magari le telecamere emozionano un po'. No, diciamo che sono un ragazzo molto, insomma, energico, non mi piace stare fermo, mi piace sempre pensare, addirittura creare delle cose, insomma mi piace mettermi proprio in gioco, non sono il classico ragazzo da PlayStation, da Parlamento, quello sì. Adesso progetti futuri? Allora, progetti futuri. Sì, stiamo lavorando insomma alla finale di Miss Blumare, anzi cosa molto importante, ho avuto anche un tour estivo molto importante io. Da Miss Italia, il quale ho fatto anche Miss Italia Marche, la finale di Miss Italia Marche, ho fatto varie tappe sempre di Miss Italia sulle Marche. Spieghiamo Massi ai telespettatori, nel senso che ti sei esibito. Sì, mi sono esibito dal vivo, proprio live, ho fatto anche la finale del Cantagiro, svariate tappe in tutta Italia di Miss Blumare, che ringrazio anche Luca Mattiello per Miss Blumare e anche per Miss Italia Marco Zingaretti, un presentatore bravissimo, che ho avuto occasione di conoscerlo, persone ovviamente molto, molto gentili, molto brave su quello che fanno, e
e quindi insomma sono veramente È contento una di bella tutto. esperienza, è stata una bella esperienza. E Massimo, È stata, diciamo che è stata occasione per visitare tutta l'Italia, questo sì. così hai fatto anche un po' di vacanza, ecco. Esatto. Poi con questo periodo che nessuno ha fatto vacanza, vabbè dai, sei stato anche fortunato. Massi, se magari vuoi dire ai telespettatori a casa, prima io ho qua un regalo per te molto importante perché tu hai ricevuto un premio da YouTube, ma ne parleremo tra pochissimo, ecco. Certo. Volevo prima farti una domandina molto importante, ma qual è realmente ad oggi il tuo sogno nel cassetto? Dove ti vedi da adesso tra 10 anni? Chi è Massi? Chi sarà Massi? Certo, allora, io sono sempre del parere che il futuro è un po' difficile prevederlo, diciamo. Se lo potessimo prevedere, insomma, cioè, però sono del parere che sicuramente continuerò questo progetto musicale, eccetera. Non so fin dove arriverò, se arriverò, eccetera, però una cosa importante che io dico sempre, quando una persona ha una vocazione, gli piace qualcosa, l'importante è sognare, perché è l'unica cosa che nessuno può toglierti e che ti porterà a degli obiettivi. Esatto. Questo è il mio parere. Sì, ma però realmente, cioè, tu hai girato molto il discorso, forse perché non volevi svelare, insomma, i tuoi segreti, ma io però sono curiosa e vado in fondo fino alla fine. Ma realmente chi sarà Massi tra 10-15 anni? Se tu non hai una risposta a questo, vuol dire che devi fare un attimino rivalutare le carte. Lo sai realmente? Ho la o non vuoi risposta, è che dirlo? cercavo in qualche modo. di scappare. Allora, la risposta è che mi piacerebbe insomma competere con i professionisti del mio settore. Attenzione, questo non vuol dire che non sono un professionista. I professionisti del settore intendo con i VIP, con gente del calibro di The Colors, Gasma, quella gente lì insomma. Se tu hai un genere particolare, cioè hai, Bravissima. bravo, tu hai detto dei cantanti, dei artisti che sono molto particolari e anche sono molto profondi, perché già hai nominato Gasma e non è un artista qualunque, perché comunque è molto bravo, ecco. Certo, Ha certo, partecipato anche a Sanremo, tutto quanto, e se non sbaglio ha anche vinto, no? E i Sì, giovani, sì, sui Sanremo giovani. Ecco, che è stato molto bravo, quindi hai detto due nomi che sono molto importanti. È bravo, cioè tu alla fine il tuo sogno è quello di arrivare un domani ad essere una figura completa, ecco, quello è Bravissima. e stare a fianco ai big. È come ad oggi, se qualcuno mi chiedesse a me dove ti vedi tra 10 anni, io dico mi vedo a fianco a Maria De Filippi, Gerry Scotti e altri, cioè, e quindi ognuno ha il suo sogno, solo che io sono un po' più diretta e lo dico, ecco, e gli altri ci girano intorno. Dai, comunque Massi, veramente complimenti, perché adesso io scherzo, rido, ma sei una persona che merita. E Ci ho sempre creduto, anche nel senso, cioè, Certo. ho cominciato fin da piccolo a ballare, a cantare. Bravissimo, quindi- l'importante è fare quello che si vuole, cioè nel senso che piace, e crederci sempre fino in È fondo. giusto crederci, è vero. Ma Massi, io so che comunque tu sai anche ballare, purtroppo non riesco a farti esibire in studio perché però mi hai detto che sai ballare, tutti i movimenti di Michael Jackson e tutto quanto, giusto? Certo, sì. Ma se io volessi rivedere magari un tuo performance e tutto, carichi qualcosa sui social? Allora, su YouTube non c'è niente, però ho qualche video, sì, in qualche hard disk ho qualche video dove ovviamente ero un po' più piccolo e che ballavo Michael Jackson col mio vestitino, Thriller, la giacca rossa, il chiodo, i mocassini. Ah, ecco. Sì, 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 sì. Ah, quindi hai qualcosa, così possiamo andare a guardare qualcosina. Certo. Giovanni, hai un altro segno per noi? Sì, allora andiamo avanti con i gemelli. Se vai avanti così a tenerti tutto dentro, prima o poi scoprierai, quindi c'è un segreto, c'è qualcosa nell'aria. Comunque anche lì, bel segno, siete molto creativi, istintivi, anche un po' ribelli. Sì, il segno dei gemelli, bravo Giovanni, io non so se magari anche te Massi. Le Diana, ti posso chiedere Certo. invece il tuo segno? Io sono leone. Leone. Hai il segno del leone, così leggiamo. Anzi, aspetta Giovanni, volevo dire una cosa ai gemelli, scusatemi. Il segno dei gemelli hanno una personalità, ma non solo una, 1000 sfaccettature, perché cambiano, oggi dicono una cosa, domani ne fanno un'altra, però è un bellissimo segno, quindi è molto particolare, sono persone molto determinate, sono Certo. persone che comunque arrivano sempre a realizzare i propri desideri e sono persone che non si fanno manipolare facilmente, quindi il segno dei gemelli è molto tosto. Ecco, io direi di leggere il segno più bello dello zodiaco, che è il leone. I più modesti, vediamo Ecco. se te lo trovo solo per te. Scusate perché ho un po' di tosse ultimamente, gira qualcosa di strano nell'aria, qualche piccolo virus, ma
No, scherzo. Allora, occhio Lediana, strano che quando ti comporti bene, come vogliono loro, poi a loro non piace. Ah, ok. Quindi non devo fare mai la brava, ecco. Devo fare sempre la cattiva. Sì, questo è bravo, Giovanni, è una cosa che veritiera, perché il nostro segno del leone è un segno molto autoritario, molto esuberante, molto estroverso, però, cioè, sappiamo esattamente quello che vogliamo, sappiamo le persone da tenere al nostro fianco, non stiamo con chiunque, cerchiamo di stare con persone che sono felici, ecco, non ci piace se uno inizia a piangere o a deprimersi, io scappo dall'altra parte, cioè vado via, però è un segno che purtroppo noi a volte magari col nostro carattere determinato e forte, magari passiamo un po' anche per snob, magari anche per superficiali, ma non siamo realmente così. Allora, come dice Giovanni, magari quando noi cerchiamo di cambiare il nostro atteggiamento, un po' come diceva anche Massi, quando provi un po' a cambiare la tua persona non è mai realmente quello che vedi, hai capito? E ogni tanto delle persone mettono delle maschere e noi magari del segno del leone ogni tanto magari cerchiamo anche di andare incontro a delle esigenze di alcune persone, magari anche le accontentiamo come ognuno di noi magari si comporta bene, però magari quando ti comporti bene non vieni ripagato con la stessa moneta, allora ho imparato che mi devo comportare un po' malino che così vengo premiata. Ecco, quindi era per dirti Giovanni, hai ragione. Ecco, hai un altro segno, tanto per scaldare la giornata con l'oroscopo? Allora, vediamo. Scegli tu. Vediamo chi sarà il fortunato a casa che indovineremo il segno. Occhio. Sagittario. Ecco. Più conosci le persone, più hai voglia di festeggiare, ecco, però massimo 6 persone. Esatto, 6 persone. No, restano tutti. Ci sono anche avevo perso questo passaggio, però va bene. 6. Vabbè, e se uno magari è più ingombrante, che occupa 3 spazi, va bene lo stesso. È da capire un po' la faccenda. Ecco. Ma vale sempre uno, dai, vale sempre uno. Beh, comunque anche il segno del Sagittario è un bellissimo segno, è un segno molto forte, intraprendente. E Sagittario, la cosa che non mi piace del Sagittario, come ci diceva la signora Maria che prepara l'oroscopo, che è un segno, gli piace molto la sfida, no? E ogni tanto magari quando riesce a realizzare i suoi desideri o anche conquistare le persone, sia uomo che donna che sia, sono persone che si stufano facilmente. Una volta che arrivano al proprio obiettivo cambiano strada. Quindi il Sagittario deve un attimino, secondo me, essere un attimino un po' più corretto, ecco, come segno. Però è un bel segno. Massi, ritorniamo a te, scusa per le chiacchiere e tutto, ma i telespettatori a casa vanno pazzi per l'oroscopo e proprio colgo l'occasione per ringraziare tutte quante le persone che sono appassionate dell'astrologia e vi ricordo che se volete una consultazione privata e parlare proprio con la signora Maria che segue tutti quanti i segni zodiacali, potete tranquillamente contattare il numerino che vedete sovraimpressione e noi vi metteremo in contatto. Massi, io direi di tornare a te e qua quest'oggi ho un premio molto importante. Secondo te che cos'è? Ho da consegnarti un premio. Questa vuoi dirgliela a te? Vuoi dire cosa c'è scritto in modo tale che dopo... Certo. Allora, questa è la targa. Questa è la targa che YouTube giustamente dà a Massi per 1 milione di visualizzazioni per Big Blue. Quindi Massi, noi te la consegniamo. Grazie veramente mille. complimenti. Grazie mille. Complimenti, te la sei meritato. Grazie Se vuoi farla vedere anche a casa Massi in primo piano così guardano tutti. Ecco, questo è il regalo da parte di YouTube dove si complimenta con te, 1 milione di visualizzazioni, davvero complimenti Massi. Allora sei felice, sei emozionato? Assolutamente sì, diciamo che è sempre bello ricevere magari dei premi di un obiettivo che si è raggiunto e sono veramente contento insomma del lavoro che è stato svolto, che ho fatto insomma. Perché non è semplice, vuol dire, Esatto, il mondo il giorno d'oggi che ci sono un sacco di ovviamente nuovi talenti che per carità io do anche competitivo esatto, YouTube, bravissimo e quindi non è assolutamente semplice e quindi è un premio che te lo sei meritato, comunque, davvero complimenti. Guarda, io vorrei applaudirti, vorrei portare le ragazze alla festa e tutto, ma non si può. Esatto, in questo periodo non si può, però magari rimanderemo a un periodo fuori lockdown. Ma certo. Massi, congratulazioni, complimenti. Massi, purtroppo noi siamo quasi giunti al termine della programmazione. Vuoi magari salutare Valerio Merola, Ilenia, le persone che hanno collaborato con te? Certo, Francesco, tutti quanti. Certo, allora un gran saluto e un abbraccio a
tutta la gente che ha contribuito a lavorare al mio progetto, Valerio Merola, Ilenia De Sena, Martina Fusco, a Francesco Vidoni, Andrea Fresu, e anche un saluto a tutte le altre influencer che erano all'interno del video, che adesso non sto a elencare quei nomi perché sennò magari non ricordo un cognome, Esatto, eccetera, sì. non vorrei sbagliare. Tutte quante. E insomma li rifaccio vedere la targa. Grazie, Un milione! è contento. Vedi, ecco, noi ti vogliamo così, sempre felice. Massi, davvero complimenti. Purtroppo la programmazione di Scoop Eventi giunge al termine. Vi ricordo che se volete rivedere il video servizio lo trovate anche disponibile su YouTube. Basta scrivere le Diana Lozzi ospite Massi e verrà fuori il video servizio. Io colgo l'occasione per ringraziarvi tutti quanti. L'appuntamento giunge al termine. Grazie mille a tutti e buona continuazione. Grazie. Grazie. Valeri. Maestro! Come ti chiami? Mi chiamo Massi. Massi, vieni qui. Accomodati, Massi. Cosa posso fare per te? Ho bisogno di un consiglio. Come faccio a conquistare queste ragazze? Beh, non è facile dirtelo in 2 secondi. Comunque la prima regola, tu le ragazze le corteggi? No. Tu le ragazze le fai sentire come regine? No. Tu le ragazze le fai sognare? No. Ma allora qua ci vuole una lezione speciale. Sono qui per questo. Massi, intanto prendi questa, la Big Blue. Potrà esserti utile. Allora Massi, tu mi hai chiesto come conquistare le ragazze. Le ragazze adesso ci sono, tu ci sei. Questa è la tua prima lezione di seduzione. Ma per spiegarti un po' come funziona, voglio andare proprio indietro nel tempo, dagli inizi, da Adamo ed Eva, uomo-donna. E mi viene anche in mente la famosa teoria di Darwin, che tu sicuramente conoscerai. No. No. Martina, tu la conosci? Certo, meglio essere bassa con un nucleo alto che alta con un nucleo basso. Non intendevo esattamente questo, Massi, quindi secondo me, vista la situazione, meglio affidarsi alla Big Blue. E lo sapevo già, via le luci e si è chiuso l'ombrellone. Hi. Eri proprio lì, sì, mi faccio il ciuffo, blu mare, la spiaggia, e arrivi tu, forse un pizzico di arancione, da una big bubble blu, un granchio e le stelline. Beh, è ora che me la faccio. Questo è il problema, non mi viene qua. Scopriti, è piena di alghe. Alzati, nuota, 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 che corri, nuota. Scopriti che è magico, giugnico, luglico, agostico, settembrico, na na na, solamente tu, resti solo tu, solo il male tu, non ti vedo più, ti ho persa dentro il blu, vedo tutto blu, solamente tu. Ma scusa, non dovevamo mica vederci più. Oh, ma va sto cafone! Hanno parlato l'influencer. Guarda che se non ti sposi ti do un calcio, eh. Oh, ma l'hai visto? Ile, sei proprio fissata con questo calcio. Questa sabbia che scorda. Ti prego. Ti prego, resta sempre qui. Sì, mi faccio il ciuffo, blu mare, mi volto e ci sei tu. Forse un pizzico di arancione, la mia big bubble blu, un
un sorriso e mi fai svenire stelline. Andiamo sottomarina. Scopriti, alzati, nuota, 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 che corri, nuota, scopriti, che è magico, giugnico, luglico, agostico, settembrico, na, na, na. Solamente tu, resti solo tu, solo il male tu, non ti vedo più, ti ho persa dentro al blu, vedo tutto blu, solamente tu. Ma scusa, non dovevamo mica vederci più. Mi faccio il ciuffo blu. Ciao, io sono Giulia. È da molto tempo che ti volevo conoscere. La vuoi una Big Blue? La mia missione finisce qui. Go, Massi! Solamente tu, resti solo tu, solo il male tu, non ti vedo più, ti ho persa dentro il blu, vedo tutto blu, solamente tu. Ma scusa, non dovevamo mica vederci più. Ciao, sono Valeria del Club di Più. Da 20 anni promuovo e favorisco incontri per single. Ritrovare l'amicizia, la passione, il piacere della buona compagnia e la gioia di innamorarsi ancora è possibile anche per te. Telefona subito al numero che stai vedendo, leggi le esperienze alla pagina Facebook Club di Più, vieni a trovarmi in ufficio e raccontami la tua storia. Club di Più, l'incontro che vuoi tu. Que tú a mí me rebotaste, que yo te llamaba pila aficiado de ti y hasta el número cambiaste. Tanto que tú a mí me rebotaste, que yo te llamaba pila aficiado de ti y hasta el número cambiaste. Por eso rueda que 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 rueda. Por eso rueda que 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 rueda. Si tú no quisiste los huesos, no venga a comer, que yo te solté por tu mala fe. Si tú no quisiste los huesos, no venga a comer, que yo te solté por tu mala fe. Que Dios te bendiga, manita, y que te vaya bien. Ojalá que te choque un carro y que te pise un tren. Pero yo quiero que tú estés bien, bien jodida y mirándome bien. Ojalá que la suegra no aguante presión y se mete un tiro en la 100. Ahora que tengo dinero, me llaman el Don Tomás. Pero cuando no tenía, ir a tomar nada más. Me está comentando que te está llevando quien no te trajo. Eso no me importa, mi loca, vaya pa'l carajo.